Eccoci qui anche oggi per il nostro girettino del sabato. Siamo partiti un po' presto perché dobbiamo andare a Illeggio. Qui siamo in Friuli, esattamente a Vigo Novo, direzione Tolmezzo per andare a Illeggio, un paesino pieno di mulini che andiamo a visitare oggi. Se vi piacciono i nostri video mettete un like e iscrivetevi al nostro canale, grazie. How the hell you doing? I've been just fine living life with the new sand in my mind. Ora siamo in direzione Maniago per proseguire verso Tolmezzo. Friuli offre questi paesaggi molto piatti, però non ci sono molte case, strade rettilinee. Con qualche rotonda. Qui di fronte a noi abbiamo il Piancavallo, della parte innevata della cresta della montagna. L'altro giorno era tutto ricoperto di neve, oggi si è sciolto tutto. Ora stiamo attraversando il comune di Vaillant, che è stato costruito nel 1971 per ospitare i sopravvissuti al disastro della diga del Vaillant provenienti da Erto e Casso. Eccoci qui, siamo arrivati a San Daniele del Friuli, zona conosciuta per i prosciutti fritti. E qua andiamo a sinistra e teniamo la statale in direzione Tolmezzo. Deve essere caldissima quest'acqua qua. Visto che oggi abbiamo un po' di tempo, passiamo per Bordano, la città delle farfalle, dove c'è la casa delle farfalle, un posto bellissimo da visitare. Facciamo questo piccolo passo che abbiamo fatto anche l'estate scorsa, non so come si chiami, ma chissà come cavolo hanno fatto a metterlo lassù. Il fiume Tagliamento è proprio secco, c'è un mini rigagnolo. Questo qua ha sbagliato il parcheggio. Siamo a 4 km da Illeggio. Non so che fiume è, ma c'è una frana veramente impressionante. Sento il profumo di pino. Mi sa che i mulini non girano tanto, qua è tutto secco. Che sfigata deballata. Ah, c'è un pochino d'acqua. Che figata di stradina.
Qui c'è il lavabo, da noi chiamato anche light, dove si lavavano i vestiti una volta. Ecco, stiamo risalendo in cerca del mugnaio. Sì, i sassi che fanno le puzzette, fanno le bollicine sott'acqua. Che fortuna, adesso sta girando anche la ruota. Che bel colore che ha il lago. Guarda che colore, un laghettino miniaturizzato.